Grazie all'intervento di un aereo europeo, queste donne, questi bambini, questi uomini sono stati invece riconsegnati nelle mani dei loro carcerieri, nelle mani dei loro aguzzini. Sono parole di fuoco e ben circostanziate quelle pronunciate dal veneziano Beppe Caccia, componente dell'equipaggio della nave Mare Jonio, impegnata nella missione mediterranea. La nave Mare Jonio ha denunciato il fatto che un aereo militare di Malta avrebbe collaborato alla cattura di 2 barconi con a bordo complessivamente 180 persone in fuga dalla guerra in Libia. Tra i testimoni della vicenda, al largo del Mediterraneo, lo stesso Caccia che racconta. Un aereo delle forze armate di Malta ha collaborato fornendo indicazioni dall'alto, posizioni a un'operazione di vera e propria intercettazione e cattura da parte di una motovedetta della cosiddetta Guardia Costiera Libica, che è intervenuta dando la caccia a 2 barconi. Mediterranea presenterà denuncia all'autorità giudiziaria di quanto accaduto. È una vicenda i cui dettagli non sono ancora chiari, ma su cui vogliamo andare fino in fondo, vogliamo capire bene quali siano state le responsabilità in questo ennesimo crimine contro l'umanità che si è consumato nel Mediterraneo. A bordo della Mare Jonio c'è anche un giovane prete di Modena, Don Mattia Ferrari, 25 anni, partito per la missione con Mediterranea grazie all'autorizzazione del suo vescovo. E Papa Giovanni, che a Venezia è ben conosciuto perché è stato patriarca, diceva: se incontri qualcuno per la strada e non chiedergli da dove viene, chiedigli dove va e se va nella tua stessa direzione cammina con lui. E questo è il motivo per cui sono insieme a tanti compagni e compagne di viaggio che magari hanno provenienze culturali, religiose, ideologiche diverse dalla mia,